In una città lontana, dove il sole scendeva lento su pietre antiche e strade polverose, viveva un ragazzo dal cuore puro e dallo sguardo limpido. Si chiamava Calliopio. Cresciuto con dolcezza da sua madre, una donna forte e piena di luce, imparò a conoscere Dio ascoltando parole sussurrate accanto al fuoco, quando la notte avvolgeva ogni cosa in silenzio. Non c'erano ricchezze più grandi per lui della fede, della speranza, dell'amore che si nutre di sacrificio. Calliopio non cercava gloria, non cercava potere. Voleva solo restare fedele a quella voce che sentiva dentro. Quella voce che gli diceva che l'amore vero è pronto a perdere tutto, ma non l'anima. Quando cominciò il tempo della paura, quando molti iniziarono a piegarsi, Calliopio decise di partire. Sentiva che il suo cammino lo stava chiamando altrove, verso una città dove l'ombra si faceva più scura, ma dove la luce dentro di lui poteva brillare ancora di più. Arrivò a Pompeiopoli, un luogo segnato dal rumore delle feste e dalla crudeltà dei potenti. Un uomo, il più temuto della città, cercava di spegnere ogni voce contraria, ogni cuore libero. Offriva piaceri, ricchezze, promesse. Offriva persino la mano di sua figlia, la più bella, a chi fosse disposto a inchinarsi davanti a dei senza vita. Calliopio guardò quegli occhi pieni di lacrime e disse no, non perché disprezzasse la ragazza, ma perché non poteva barattare la verità con un abbraccio vuoto. Disse no con calma, con forza. Disse no, con l'amore di chi sa che esiste qualcosa di più grande della vita stessa. Allora cominciò la sofferenza. Legato, colpito, umiliato, Calliopio non emise un grido. Ogni colpo era una preghiera, ogni ferita un'offerta. La cella dove venne rinchiuso diventò un tempio silenzioso, un angolo di cielo in terra. La sua pace disarmava chi lo guardava. Anche le guardie più dure abbassavano gli occhi davanti a quel ragazzo magro e sorridente. Sua madre lo seppe. Non pianse. Preparò un sacco con poche cose, chiuse la porta di casa e partì. Ogni passo verso Pompeiopoli era una ferita nel cuore, ma anche un canto d'amore. Quando lo vide dietro le sbarre, non urlò, non cadde. Lo abbracciò con gli occhi e disse solo: «Sono con te». Le venne offerta una scelta. Poteva piangere da lontano, poteva supplicare. Ma chiese una cosa diversa. Chiese che suo figlio non morisse come il maestro, ma in un modo più umile, più nascosto. Che fosse crocifisso con il capo rivolto al suolo, come un seme che entra nella terra per dare vita. E così fu. Calliopio salì sul legno senza paura. Il vento soffiava lieve, come una carezza. Il cielo, quella mattina, era coperto da nuvole lente. Nessun grido, solo silenzio. E nel silenzio il cuore di sua madre si spezzò. Quando lo vide pendere come un fiore spezzato, cadde ai suoi piedi e chiuse gli occhi per sempre. In quella morte non c'era sconfitta. C'era la gloria nascosta di chi ama fino all'ultimo respiro. C'era la luce che non si spegne. C'era la storia di un figlio e una madre, uniti da un amore più forte del dolore, più forte della croce. Ancora oggi, quando si parla di coraggio, quando si racconta di chi ha scelto Dio al posto del mondo, il nome di Calliopio ritorna come una preghiera sussurrata nel vento.